L'Avri Leperina, siamo spiscando con Salenza e Sodraino. L'Avri Leperina li batti correndo. Non orbiere, si corca di serva, si revesa saunetta, e schiena modanda. Li dimos a navigar nudas, e subito in mezzo ai gosses. Noi spiglio non presumimos ancora. L'Avri Leperina presume ma paghichetti. Fruschiala, bene d'un cane, su cane nostri. L'Avri Leperina la ferrata in braccio, fa che sul bozzo la bozzola e serpagonisso, su cane a pedala, che li andala, si scuttinano e che si corrinde. Tanto lui trova con poche calignosa, papillando la natura non si sportiche. Su cane d'orra, da cominciare a rinoscare la natura e poi scasione dall'ingere. L'Avri Leperina bevi sta zanca, con sua mano si carromba sagon che su cane a ventre, respira da forte e si molto tagantata. Suserile su cane si da fuori sempre più lungo, finolico e ruggio. Su cane alzia sagonca, che cade si capicara su reissa, l'Avri Leperina si orta imbrenugata dai sugula su cane. Questo che rimane sa zanca si rene, scusa zanca al deseo schili tremene. Chircada, così a desicca, sempre spuso, si cazzacca di mezzo e gossa dell'Avri Leperina, che è la pistica banalica. Si muove estru, andando beninde, e si abbomina del posca di un'iscuta si etta la mata a terra. Su cane si chistese la bella bello, l'Avri Leperina aveva accorcata un'iscuta manna, si orta nel piede, si va a rugia e abbomina. Ma si sono spiato, e t'ha seguito, t'ha morbido giocando su cane. Posso sempre amica? Eia. E ti lasciamo giocare su cane nostro cada volta che quieres. E non si riesce a copiare nessuno giocare il vivo. Non abbiamo nulla a nessuno. Potete tenere fide di noi. Si dice di serva e si vuole a prendere. Sono animali del via mi chieden bene. Preguntiamo, bello è scrivo una due in macca. No, è sud e sega e via. E te l'ha combinato? Nulla è mano. Una dia diventa da sega e a questo da vago fino assurdo. Nada che avesse sono antesilosa fino a scuola. Vido mi lo salti so sopra. Su manzano da mi dischito tutto sono spiritualista e appizzicata, so sopra un narcisos. De sicuro è una malattia che il dottore può sanare. Ad essere. Ma come te fate a cercare il dottore lì, non a cuinare? A cada maniera non c'è dottore, che sono tutti su fronte. E sa soligras, a ti donne sa soligras. No, questa soligras non ha più fatto per uno. E credo che non debba mantenere. Lo fa che da finta a non intendere nulla. Le scordo da vi ripeto qualche cosa. Siamo con Antonio Are che oggi ha presentato a Bolottana la sua opera di traduzione di una grande opera letteraria, Sadrilogia de Soscrobinos. Antonio, un grande sforzo di interpretazione, di traduzione di una grande opera letteraria che è andata a buon fine. Tutti ti hanno riconosciuto il merito di essere riuscito a restituire l'originarietà e il senso dell'opera, quasi meglio della traduzione italiana dell'opera stessa. Ma ancora il sardo per fortuna conserva una caratteristica, forse anche più dell'italiano, che è più riconducibile al colore, all'espressione più nuda e più cruda anche di una lingua. E quindi secondo me il sardo in questo senso si è prestato tantissimo. Non che io abbia fatto uno sforzo minore rispetto a quelli che magari l'hanno tradotto in italiano, però secondo me in qualche modo anche l'ambientazione, i personaggi erano personaggi che in qualche modo erano del mio paese, della gente che in qualche modo potevano comparire in qualsiasi racconto del paese, di qualsiasi anziano. Per cui certi colori, certe situazioni, certi suoni secondo me erano molto tipici di una lingua come poteva essere la lingua sarda, la mia lingua, che è la lingua che in qualche modo comunque io, secondo me, pur conoscendo l'italiano, domino molto più dell'italiano, cioè la lingua sarda. Pur conoscendo l'italiano, io la lingua sarda la domino molto più, per cui è più mia come lingua, come tutto alla fine.
Durante il convegno stasera si è detto, si è raccontato insomma, le varie vicissitudini che ha dovuto subire questo libro, quindi tanti anni non riuscivi a trovare il modo di pubblicare quest'opera per una questione proprio linguistica, perché Sì. la tua scelta, la scelta del logudorese, del bolotanese in qualche modo, ti ha creato degli ostacoli. Sì, secondo loro era un limite, però per me, cioè un limite, loro mi imponevano che se io dovevo tradurre, se dovevo pubblicare un'opera come quella di Agota Cristoforo, la trilogia, in qualche modo avrei dovuto utilizzare la lingua sarda comune, che per me è una lingua inventata, è una lingua artificiale, una lingua di plastica, che potrebbe andare bene per una pubblicazione di un'opera scientifica, ma non di un'opera come quella come potrebbe essere la trilogia o anche altre cose, insomma, che non, Sarebbe stato in qualche modo snaturare anche quest'opera, forse, no? togliere personalità, togliere la caratteristica proprio dell'opera, anche di Agota Cristoforo. Secondo me Agota Cristoforo in una lingua che è inventata non ci sta. non è possibile, insomma, la impoverisce di brutto. E infatti tutti hanno annotato invece la ricchezza di questa traduzione, la bellezza, e ti hanno dato merito di essere riuscito a conseguire insomma un grande risultato, riattualizzare e dimostrare che il sardo è vivo e si può utilizzare anche in letteratura. Spero di esserci riuscito. Per me è stato sì uno sforzo, una sfida, ridico questo, però è una sfida che secondo me è riuscita, per cui se questo lo notano anche gli altri io non posso esserne che contento, che felice e contento. Invitiamo tutti alla lettura allora. Assolutamente, assolutamente. Il tuo libro possiamo trovarlo dove? Allora, ancora lo si può trovare, vabbè, a parte le due edicole a Bolottana, lo si può trovare a Macomer, alla MP e alla 900, alla libreria 900 a Nuoro. Un bel appuntamento organizzato da Antonio, da un'associazione importante di Bolottana che è passato presente. Cosa ci vuoi dire? No, io credo che sia stata una cosa molto importante, non solo per Antonio, ma per la cultura in genere. Io credo che il messaggio che è stato dato da Andrea di cercare di imparare il sardo per mantenere un po' la nostra cultura sia fondamentale. Mi auguro che queste cose si ripetano, noi come amministrazione comunale siamo sempre favorevoli ad accogliere questi tipi di iniziative. Assolutamente. C'erano pochi giovani purtroppo, magari ci sarebbe stato qualche scolaresca, qualcosa di questo tipo, anche perché il sardo deve arrivare comunque anche ai giovani, sennò come si tramanda? Vedi Giulia, purtroppo i giovani mancano non soltanto quando sono iniziative culturali, mancano quando ci sono qualsiasi tipo di iniziativa, c'è quasi una situazione di arrendevolezza che noi dobbiamo assolutamente combattere, forse anche colpa nostra che non riusciamo sicuramente a coinvolgerli, ma dobbiamo provarci assolutamente, senza la loro presenza un po' tutto rimane un po' lettera morta secondo me. Comunque Bolottana ha risposto a questo appuntamento, ti abbiamo visto nell'inedita versione sarda, parlare in sardo ci è piaciuta molto, la useremo. Non è una cosa semplice, però secondo me dobbiamo abituarci, anche nei consigli comunali iniziamo a parlare sardo.